Anti-Spiral, Enki, Adin, Simon 6-1, Anti-Spiral, Yoko Littner, Kamina, Nye Sposa, Kyo, Kitan, Dai Gurren, Kyal, King Kitan, Viral, Simon Star, Yoko Star, Simon Sposo, Kynon, Liron, Rossiun, Nye, Dai H, Dai Gurren, Lagran! Giorno dopo giorno facciamo scavare. Dove mi trovavo i Emi, cosa farò domani? Non ha importanza. Così la pensavo. Ma poi ho incontrato loro. Simon, la tua è una trovella in grado di scavare oltre il cielo e il domani. Io mi chiamo Yoko e vengo da Littner, il villaggio accanto. Insieme iniziamo il nostro viaggio verso la superficie, verso la libertà. Un cammino su cui incontrammo numerosi pericoli e numerosi nemici. Comandante del corpo degli sterminatori di umani dell'estero, io sono Pirate. Stupidi esseri umani, bisogna essere pazzi per ribellarsi al re spirale. Ma su quella strada incontrammo anche dei nuovi compagni. Malevete bestiacce! Vi mostrerò la forza della famiglia nera con questo King Kitten! Vai, fratellone! Pagli a pezzi! Da un giorno, perdemmo qualcosa di insostituibile. Che cosa vuol dire, fratello? Fu allora che arrivo a me. E fu solo grazie a me. Che capì davvero chi fossi io. Ed è per lei che adesso stiamo combattendo. E per il futuro dell'umanità. Io non sono il fratello di Kamina. Io sono me stesso. Io sono... Simon lo scavabuche! E voi, creatore della spirale, non comprendete il vostro stesso potere. Per questo, dobbiamo eliminarvi. Però, sei diventata una donna noiosa. Mia, aspettami. Vengo a prenderti. Simon, davvero? Farai questo per me? Misero uomo. Voi, creature della spirale, non comprendete quale disperazione nasca dal vostro potere. L'annientamento di tutto ciò che esiste. Spiral Nemesis. Ascolta, Simon, e non dimenticarlo mai. Non credere in me che credo in te. Non credere in te perché io credo in te. Credo in te perché credo in te stesso. Fratelli. Il destino degli umani è quello degli uomini bestia. Le vite di coloro che amiamo e di quelli che non ci sono più. Soliscono in una doppia spirale. E aprono la strada verso un nuovo domani. Ma tommo giro. Per quanto piano. Per quanto poco. Noi andremo avanti. Perché la nostra anima è la nostra trivella. Non puoi farlo. Voi non sapete. Reika. Dunque siate voi a proteggere l'inverso. Certo. Con chi credi di avere a che fare. Mia. Non ti dimenticherò mai. Nemmeno se questo universo venisse distrutto. Stupido. Questo universo non verrà mai distrutto. Perché questo è l'universo che tutti hanno difeso. Grazie. Grazie. Ai ragazzi. Sicurren Lagann. Eccoli là. Guardalo. Bello. Guardalo. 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 Grazie.